Comunque Franci prima ha sparato a casa col cecchino senza mirare ce l'avevo due metri l'ho fatto fuori Sai come si sarà incassato? L'ho visto malamente che te ero vicino ma te avevi il cecchino in male Vado a vedere come lo tira Eh ho sparato e l'ho preso Se ci provo cento volte non ci riesco Diego No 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 il clint è riuscito una volta ma va bene così Ho fatto la clip della cecchinata di prima Siamo diretti alla zona di guerra equipaggiatevi e aspettate Io spero che questo non mi abbia segnalato Perché ho fatto una cosa assurda ragazzi Il gruppo La partita di prima Io spero che non mi abbia segnalato La segnalata te la sei presa sicuramente Vai a vedere No ma vai a vedere anche quella che ho fatto due partite prima La Vondel È entrato Icaro al tuo posto Mi sono fatto affascinare la sua bravura Eh due te ne ho mandato gli inviti Poi ho detto vabbè stava giocando con Icaro Dupen e i suoi amici del cuore calabrese I piemontesi non vuole niente a che fare E ho detto vabbè Li puoi cortesemente dire a Icaro che è un traditore? Eh? Puoi cortesemente dire a Chiado di dire a Icaro che è un traditore? Siamo E in più Di a Icaro che Francesca ti manda un messaggio a un traditore Perché ha abbandonato il team per venire a giocare con te E poi Beh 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 Sì di raga E basta Eeeh abbiamo vinto la Gicca prima Per due è la sciscia non vado a la safe Non vado a safe da zoo Non vado a safe da zoo Non vado a zoo dai Andiamo allo zoo Ah cazzo vado a vedere la chi con il cecchino di prima che ho messo sul gruppo Mi hanno segnalato sicuro Sì Sì Eri in mezzo agli alberi Eh vabbè c'è l'occhio lungo Ah sì Sì mi hanno segnalato E' mao e che dai E' arrivata la segnalazione C'è gente eh C'è gente eh C'è gente giù eh Nooo Vattene a mano da te vieni Grandiii Diego la seconda volta che non c'è qualcuno Guarda Che ha fatto le cose brutte? Chi è stato cattivo? Grazie fra Sì Parco Dio Devi arrivare a diventare com'è mingi Cosa vuoi da me adesso? Ha Fiammartevi Che velocità però Ti vede che ho 0 die anda morta Occhio la avete Lo avete Occhio Sì solo del tim che c'è su andiamo Sì, sono one shot, da cazzo vado io Tieni Andiamo Andatelo a pushare, prendiamo la corda No, sono qua, mi so Cassamoni l'ho trovato io Draghi Andiamo su, aspetta Qua c'è una striker Ok, saliamo, dai Passa qualcuno Ma niente, mi devono fare incazzare sempre, mi devono fare incazzare Io mi, Francesca ma quando spari E ti metti davanti a colpi Dio Cristo Non l'avevo vista quello lì, ho fatto l'altro Capito ma non ti metter davanti quando sparo E' la quarta volta E' la quarta volta Ti avevo visto, scusami Dio mi devi togliermi davanti al piede Mi chiamati, ti devi togliere dal cazzo quando lo spara What? Mi stavo sparando il tipo, che cacchia pure da me Andiamo a farci il Lodi? Sì, andiamo Sì, ma lo faccio pure il Lodi Ehm, ho anche che c'è un bombardamento Via, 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 via Che succede? Che bombardamenti ha lanciato Ah Beh, io ho contribuito Una mille No, se posso credere l'ho lanciato Soltetta? Ehm, rischio Madonna Se ci provo 300 volte non ci ritorna Andiamo, andiamo Lasso di equipaggiamento in arrivo I nemici non ti cercano più Li hai seminati Ho un bengala, ricordate Ho un bengala, Francesco, ricordate Che Ma cazzo, la colpa è Fa un culo Ricordate Ehm, mi trattate Salve, via Andiamo Da verso, no? Sul tetto, sul tetto Devo sempre salvare il culo Ah, Francesca, sempre il culo li salvo Eh, mi sono incastrata L'operaio si è incastrato Occhio, sono lì dentro Oh, mi hanno sparato Mi hanno sparato male Terra Non finisce più questa se... Vabbè, dove la sei? Oh, va Facciamo il giro largo Porco, due Dove vuoi andare? Largo, largo Vabbè, vuoi andare su? Andiamo a fare... Vabbè, vabbè, vabbè No, ragazzi, è cacatissimo Guardi, giro, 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 giro Oddio! No! Raga, venite a prendervi questo? Raghi? Aspetta Franci, mi stanno insacrando. Sono caduto in acqua. Non ci credo, un coglione l'ho trovato io. Oh, vaffanculo! Beh dai! Grande Franci! Vabbè! L'unico coglione l'ho trovato io. Ragazzi, ma da quando le mitragliate sparano in acqua? Stracado! Gentilissimo! C'è un altro! Uscirò a prendermi le armi? Vabbè l'altro, ne sta arrivando un altro! L'avete fatto quello in acqua? Sì! Vai! Va te la fanculo, pezzo di merda. Prende l'albtass! Sì, non lasciatemi solo, però... Vai a sinistra, vai nel tunnel Hai ucciso qualcuno? Sì, quel bombardo Sai che è sceso qualcuno, però? Occhio lì, eh Sì, quel cazzo No, te l'ho lasciata, lo sai, la terra A terra 2, mamma mia, mamma mia Mamma mia Cazzo di armi c'ho? Mamma mia cosa gli ho fatto, mamma mia cosa gli ho fatto Mamma mia cosa gli ho fatto Occhio, c'hai una vicina? Ci sono le munizioni qua? Occhio che sono qua sinistra Dove sono le munizioni? Eh, io sono qua Andiamocene, andiamocene fuori da qua Ma, mamma mia cosa gli ho combinati quelli da Voi, sai te che se non ti sparano lo so io anch'io Ah, assardo E non ha ragione Non mi abbandonate Dove state, sopra? Altezza, altezza, altezza Oh, io non c'ho mitraglietta Io ne ho due Che è un cazzo Salvi conclusi Prezzo in aggiornamento Ah, ne puoi affianco questa No, l'ho vista, si è qua Se vedete un'arma un po' più recente Mi avvisate? Sai, hai salito qualcuno? Occhio uno qua Raggiungete la zona sicura No Il bello è che questo cazzo non è entrato Io ero qua che lo guardavo Che sa fare? Occhio uno qua che lo guardavo ci hanno inculato da dietro ma tu cazzo sta stavamo quasi per prenderla buonanotte ragazzi dove fuoco no tranquillo fuoco arriva subito eccoci alla quarta volta come stai ma le stagioni di sanale no c'è nemmeno a tornare